5, 4, 3, 2, 1, dai che andiamo, 30, sinistra 5 lungatieni in ritardo a poco, destra 3 più, taglia 50 vista, ritardo a poco, sinistra 3 più, in destra 3 più, taglia in sinistra 3 meno tieni, in destra 2 più, 30, sinistra 5 per, destra 5, 30, ricorda ritardo a sinistra 4 meno meno, in destra 5 frena e sinistra 2 lunga, in ritardo a destra 3 più, in sinistra 5, in destra 5, 30, sinistra 2 più, 30, destra 3 più piena e subito ritardo al buco, destra 3 meno corta, lascia, 3 meno corta, lascia, oggi sono mulari in meso, e destra 5, in sinistra 5, in destra 4 meno meno, corta 50, ritardo a sinistra 3 più, ritardo a sinistra 3 più, 10, ritardo a molto, destra 2 gira, non mulari in meso, 20, agliaino, ritardo a sinistra 3 più, lascia, in destra 5, 70 vista, taglia a destra 5 piena, in sinistra 50, mura a destra, e su dosso 20, stai sotto, attenzione, destra 4 meno, taglia sporca, in sinistra 4 meno meno, buona, in subito a destra 5, taglia 30, in sinistra 5, in destra 5, 100 vista, e ai pali, attenzione, destra 4 meno, 50 stacca, torna Antone sinistro, taglia, bravo, 20, tornando a destra, tieni, 30, sinistra 4 più, lascia, corta, piena, 70, sinistra 2 più, bella, 2 più, bella, 50, alla pianta, ritardo a destra 2, lascia, continua 5, meno 3, continua 5, 100, a rail, stacca forte, sinistra 2 gira, buona, tieni, 2 gira, buona, tieni a rail, adesso dentro qua, bel ritmo agio, in ritardo a poco, destra 4, lunga, lascia, in sinistra 20, ritardo a poco, destra 3 meno, corta, lascia, e accendo destro, in sinistra 5, 30, accendo sinistro, frena, e accendo destro, frena, in sinistra 2 meno, 2 meno, sinistra 50, destra 4 meno, piena, 30, al rovescio, destra 4 meno, meno, stringe, occhio, 50, destra 4 meno, tieni, frena, in sinistra 2 più, sporca, diventa buona, tieni, in ritardo a poco, destra 5, lascia, 30, a rail, destra 3 meno, corta, 3 meno, corta a rail, in sinistra 3 più, in destra 3 più, tieni, in ritardo a poco, sinistra 3 meno, corta, ritardo a poco, 3 meno, corta, in destra 4 meno, lunga, sta in corda, piena, 30, torna Antone destro, e ritardo a molto, sinistra 3 più, in ritardo a destra 3 meno, corta, 3 meno, corta a destra, in ritardo a sinistra 3 meno, corta, tieni, in ritardo a destra 3 meno, attenzione, chiude, in ritardo a poco, sinistra 3 più, in taglia a destra 5, lascia, 30, destra 3 meno, in ritardo a sinistra 3 più, vai, 3 meno, in 3 più, vai, sinistra 30, attenzione, destra 2 meno, 2 meno, 20, destra 2 meno, sporca, e sinistra a destra 5, 20, sinistra 3 più, gira molto, sta in corda, 3 più, gira molto, sta in corda, in accenno destro, in taglia a sinistra, 3 più, corta, in taglia a sinistra 3 più, corta, in destra 5, corta, lascia, continua, 3 più, lunga, buona gira, 50, ritardo al buco, sinistra 3 meno, sporca, lunga, 3 meno, sporca, lunga, 50, bravo, bravo, destra 3 meno, corta, in sinistra 5, corta, lascia, 10, sinistra 3 più, bella, 50, alla mura, molta attenzione, destra 3 meno, meno, in sinistra 5, corta, lascia, e ritardo al palo, sinistra 4 meno, in destra, per sinistra 5, corta, vai, 70, destra 4 meno, lunga, sta in corda, 4 meno, lunga, sta in corda, 30, ritardo al buco, sinistra 3 più, tieni, è quella brutta del prima, ritardala un po', 3 più, tieni, e destra 5, lascia, bravo, e al bivio, destra 2 meno, sudosso, meno 5, e ritardo a poco, sinistra 3 meno, tieni, taglia, in ritardo a poco, destra 3 più, ritardo a poco, destra 3 più, e sinistra, destra 5, taglia sudosso, pieno, in sinistra 4 meno, forse piena, e al palo, destra 3 più, indosso, vai, 10, freno a sudosso, e attenzione, ritardo a destra 2 meno, lunga, chiude, taglia, in sinistra 5, 100, alla cabina, freno, accendo sinistro, in attenzione, destra 3 più, lunga, chiude, 3 più, lunga, chiude, e sinistra 5, corta, ad Agustia Funqua, 10, attenzione, destra 3 meno, 2 tempi, tieni, corta, e sinistra 3 meno, taglia, in accenno destro, taglia, in attenzione, bivio, sinistra 1, stringe, leva, e sinistra 5, 10, sinistra 4 più, corta, e sinistra 4 meno, corta, 4 meno, corta, in destra 3 più, taglia, deciso, deciso, e sinistra 5, tieni, 50, attenzione, bivio, destra 90, in sinistra, e destra 5, sudosso, e sinistra 5, 50, ritardo a poco, sinistra 4 meno, meno, 50, al paletto, destra 2 meno, e sinistra 5 lunga, chiude, chiude poco, taglia, in taglia, destra 4 meno, 4 meno, destra, in taglia, sinistra 5, corta, 10, frena e taglia, sinistra 3 più, in destra 5, corta, sudosso, 10, molta attenzione, destra 2 meno, 2 meno, destra, e dosso, in destra 3 meno, corta, in sinistra 2 meno, 50 vista, frena le piante, accenno destro, sudosso, subito accenno sinistro, 10, taglia a destra, 2 meno, corta, 2 meno, corta a destra, in sinistra 2 meno, torna, chiude, occhio interno, 70 vista, e alle piante, destra 2 meno, 50, sinistra 4 meno, continua a 5, e, dosso, destra 4 meno, meno, corta, in forse taglia, sinistra 5 corta, 5 corta, in destra 4 meno, meno, corta, e destra 3 più lunga, diventa 5, diventa 5, in sinistra 5 lascia, e al bosco, chiude, ritarda, sinistra 2 meno, gira, 2 meno, gira, ok, bravo, 37 giù, bravo, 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 Grazie a tutti.